Carmela Linda Longo il mio grido fioco ti maledirei cento volte ogni attimo della mia vita e nulla sarei avessi tu stretto le tue mani al mio collo uccidendomi ti avrei perdonato ed amato eppure non riesco ad odiarti in questa mia maledetta incapacità di annullarti dal tutto intravvedo l'antico rimpianto e capisco tu eri mio padre e con quell'amore anomalo gestuale contorto non lo fosti più sono morta per mano tua sono morta maledettamente allibita io non riesco ad odiarti invece vorrei vorrei odiarti ma non posso e questo non capisco vorrei focalizzare l'oggetto del mio male originale e stritolarlo lo stringerei così forte da sbriciolare quell'embrione malato che genera dolore lo farei morire lo farei cento volte forte ti maledirei cento volte ogni giorno della mia vita per tutte quelle volte che vorrei un padre quell'uomo mio padre che ama d'amore che nutre perché un padre è padre sempre per ogni bambina e per ogni donna per me ti maledirei ogni volta cento volte ma sento che non posso e non capisco non capisco sei un suono di violino che sento nel profondo che strugge dentro nel cuore mio infantile e neanche questo capisco ad un padre che maledirei